passaggio penitente delle nocche ossute sulla superficie granulosa della parete e sparge sottili lingue di pelle dal rosa al rosso. L'amore passa distrattamente, aggredito dalle ombre e luci fra le lamelle delle veneziane. C'è un lamento ondulato, l'allarme di un'abitazione al piano attico. Scivola nella strombatura delle scale, aumentando l'altezza dei gradini. Non ci abita nessuno. Qualche sera rumore di tacchi, a volte lo stridio delle ceramiche ad impilarsi. Il corpo risponde con contrazioni e qualche inesattezza nei ritmi. Le iridi invece si dilatano nel ricercare le tracce. Il sorriso sul volto è angolare. Gemono i cardini delle parole sull'uscio. Capire e cogliere l'istante nel quale la somiglianza spiega il percorso, illuminarsi, prima di una caduta asciutta nel polviscolo, nella foschia di uno sguardo destinato, come la morte improvvisa del tabaccaio. E non aveva mai fumato, faceva 5 chilometri a piedi tutti i giorni dal negozio alla famiglia. Raccolti tutti i dolori procurati senza consapevolezza, inghiottite le colpe in manifeste di essere vivo, di essere parziale, di essere eternamente inesistente, esistito per essere annullato. Il sospetto. C'è nel verdognolo, nel giallino, nell'alone, ciò che resta di un passaggio veloce, un oggetto scagliato, la scia immaginaria, la rifrazione di energie colte dall'imperfetto, l'imperfezione immaginifica dell'occhio molecolare, deforme traduzione per infiniti idiomi. Alla signora dell'ammezzato è sufficiente un delirio radio-televisivo, l'uso nucleare della menzogna, nemmeno la necessità del pensiero doppio, nemmeno. Succhia la polvere col suo macchinario, vorace, assorbe, inghiotte, polvere di cemento, sassi d'asfalto, cellule dell'epidermide, ragni, capelli. Illusa necessità di essere incorrotti, estranei, soli, privati del perdono, acciambellarsi come un gatto sul cuscino di una dormeuse, sul del breve distacco dalla terra, tesa parallelamente, collocarsi nell'ingannevole per pingere via da sé, né oltre né alle spalle, la responsabilità di essere brevi. 3 figli nell'appartamento del secondo piano, 3 misteri generati dall'assurdo desiderio di occupare un tempo improprio, 6 gambe nuove a calpestare, a correre, a saltellare, inutili, quanto immensamente necessarie, corpicini infinitamente infiniti, la creazione incessante del parziale. Eppure lì la deflagrante compromissione della piccolezza, il dovere di credersi superbamente rinnovati, la consegna del replicante inaspettatamente. Silenzio. Qualche schiocco solitario, il linguaggio dei legni, dei giunti, la terra che si assesta, improvviso ricordare che tutto è in movimento, tutto è in divenire, anche la terra, anche i muri. Al terzo piano, un poeta diserba i campi, avvelena la lingua, la strozza, estirpando scopre l'orizzonte, immenso è sempre essenziale, parla a un Dio parallelo, alla moltitudine evanescente che popola il deserto. Il poeta sa cosa stracciare, nutre di spazi nulli, di silenzi, e non sa se la magrezza riempie i vuoti o il vuoto mastica la sua temuta impotenza. Ma i poeti sfiatano la massa dolciante, fanno tremare la crosta, lanciano al cielo getti come inarrestabili geyser, sputano sperma nell'universo a fecondare il mai nulla, il mai vuoto.